Oggi davvero, per me è il giorno del silenzio e del dolore oggi. Vi prego, per onorare anche i colleghi che non ci sono più e tutti quelli che si sono fatti male. Oggi non mi sento di parlare, scusate, delle SOS del 4 battaglione Mestre. Marco Pifferi. Sì, Era il tuo comandante. sì, il mio comandante. Lei fa parte del SOS, ci può regalare un ricordo di Marco Pifferi? Era un grande uomo, un grande comandante, metteva prima i suoi ragazzi al primo posto e poi la sua vita privata. Le ultime parole che vi siete scambiati prima quando siete entrati nella casa martedì notte? È meglio che non lo sappiate. Per fortuna sono qui solo con una frattura che oggi nemmeno ci penso. Oggi il pensiero va ad altri, a loro. In un momento insomma così difficile hai voluto essere qui oggi? Assolutamente. Ero ricoverato ma sono venuto comunque. Oggi ci salutiamo per l'ultima volta. Perdonate un pochettino l'emozione, ma Valerio e Davide erano i miei ragazzi. Ecco, ci mancheranno due fari che ci illuminavano, le stelle più belle, ecco, come se fossero due figli. E adesso noi dobbiamo ripartire perché dobbiamo farlo anche per loro. E quindi noi da domani ripartiamo. Valerio D'Apra era un uomo di grande esperienza. Valerio è il decano, è il padre. Era l'istruttore, quindi se non andava qualcosa si andava subito da Valerio e Valerio ci rimetteva in riga ma sempre col sorriso, ed ecco, lo voglio ricordare un pochettino così, col sorriso. Invece Davide è tra i più giovani. Davide era un fratellone, anche se io ero il comandante, quindi ecco un po' di distacco, ma era il fratellone, ma entrambi erano 2 stelle. 7 anni ci ha fatto, ho condiviso 7 anni di un rapporto fianco a fianco in una stazione dei carabinieri nel Veronese. Con chi era? Con Davide Bernardello, che la sua più grande virtù era la lealtà, una persona veramente preparatissima, elegantissima, rispettabilissima, non sono frasi di circostanza, la verità. Il più anziano dei luogotenenti io lo conoscevo molto ma molto bene, per cui ero comandante di Verona, mi ricordo molto bene il suo operato e sono venuto ad onorare la sua memoria. L'Arma è formata per questo, per essere sempre presenti nel bene e nel male. In questo caso è una tragedia. Solidarietà agli appartenenti dell'Arma e